E' gel, perché ieri l'hai ti ha detto che stavi male con i capelli gonfi, che sembravi un fungo. E comunque tu hai una camicia nuova. Non è nuova. Ma sì che è nuova, idiota, c'è ancora il cartellino. Vabbè, è nuova. Ma a te ti pare normale? A me no, ma di certo io non mollo per primo. Ti rendi conto? Questa ci fa girare intorno al dito mignolo, sì? Io sono libero e consentiente e ho scelto di partecipare a questo esperimento. Abbiamo scelto. Ma non prevedo niente di buono, fidati. Questa francesina qua ci farà vedere sorci verdi per tutta l'estate, fidati. Almeno finché non parte. Ti può sempre mollare, non ci obbliga mica nessuno. Che poi tu l'hai capito perché ci ha dato questi soprannomi. Jules Gim. Beh, vede che gli fa francese. È originale, stravagante. O comunque sempre meglio di Stefano e Giuseppe. Jules Gim. Che poi tu saresti Gim, giusto? Già, giusto. Credo. Grazie. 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 Grazie.